Pianco che sto solo con una mano Questa luce non vedo dove inizia Questa è finita Orca di inciteria Questa è la parte di lui Mamma mia è arrivata l'acqua Mi sono prescicato tutti i piedi Ecco l'acqua Questa è arrivata l'acqua Questa è arrivata l'acqua L'acqua è arrivata l'acqua C'è questo? Questa è durata